Ieri in una delle giornate più calde nella nostra storia, circa 60 persone si sono imbarcate per attraversare il mare e i confini e gli orizzonti dei loro sogni e raggiungere le nostre coste, sperando in un futuro migliore. Avevano indosso solo uno zainetto in quei pochi centimetri di tessuto, tutta la loro vita. L'ho comunicato sui social del sindaco di Mola di Bari, Giuseppe Colonna. Nella tarda serata di ieri, infatti, al porto cittadino sono sbarcati una sessantina di migranti, prevalentemente turchi, da una imbarcazione di circa 18 metri. Alcuni di loro sono riusciti a fuggire, altri sono stati bloccati dal personale della Capitaneria di Porto. I carabinieri ne hanno rintracciati, circa 20 alla stazione ferroviaria, riportandoli al porto. Tra loro c'erano anche 5 bambini e molte donne. Ieri era San Lorenzo, ha ricordato Colonna, e per ogni stella che avrei visto, se non fossimo stati impegnati nell'operazione di soccorso, avrei voluto dedicare a queste persone la realizzazione di tutti i desideri che li hanno portati a rischiare le loro vite ed aver fiducia in noi, una terra straniera che li ha già accolti con una generosità unica. Per tutta la notte, infatti, hanno prestato soccorso e aiuto le forze dell'ordine, i volontari della protezione civile di Rutigliano e guardie ambientali di Mola. La Caritas, i medici, i psicologi volontari, le attività commerciali che hanno donato i primi viveri, la parrocchia San Nicola e i ragazzi di Ala di Riserva. Il primo cittadino poi si è detto meno orgoglioso dei facili commenti superficiali, disumani e razzisti dei soliti leoni da tastiera che ho letto sui social. Ieri ho provato un enorme orgoglio nel ritrovare una comunità accogliente e molta vergogna invece per quel che possiamo essere. Quel che posso dire a queste persone intrise di odio, rabbia e disprezzo è venite a conoscere questa gente, guardatela negli occhi, disperati, impauriti, ha concluso il sindaco, ed abbiate il coraggio di dire davanti a loro che dovrebbero tornare a morire di fame, guerra e disperazione nella loro terra.